Cianco, così sei tirato Allora, avevo la porta aperta L'avevo aperta un pochino per la rapisciare L'ho lasciata aperta Sento mio padre tirare un porcone da giù E si spegne la luce Tuo padre Zeus, Luca Poi lo sento tirare un altro porcone E si riaccende tutto Tuo padre Zeus Il mio padre è Shazam Soltà il ripeto di Shazam Al posto che vorrei dire Shazam Lo i bestie